Coverciano test con il Bologna primavera per gli azzurri, tre tempi da 40 minuti. Mancini parte con Florenzi, Bonucci, Chiellini e Biraghi davanti a Sirigu. Bernardeschi, Giorginio e Verratti a centrocampo, Chiesa, Pavoletti e Insigne in attacco. Il primo gol arriva dopo 11 minuti, a finire in rete un tiro di Bernardeschi leggermente deviato. Il raddoppio è frutto di una gran conclusione da fuori di Verratti. Subito dopo il portiere del Bologna Fantoni si oppone a Chiesa, ma sugli sviluppi dell'azione arriva il 3-0 di Insigne, fresco di 28esimo compleanno. Chiesa trova il suo gol in chiusura di tempo con un appoggio comodo. Nella seconda frazione Mancini cambia 8 undicesimi della formazione, lasciando dentro Bernardeschi, Insigne e Belotti, che era subentrato a Pavoletti. Proprio il Gallo apre le marcature con una girata di controbalzo. C'è poi spazio per la prima doppietta, la firma Pellegrini con un colpo di tacco prima e poi sfruttando un perfetto assist di Insigne. Mancini cambia l'attacco inserendo Grifo e Sharawi immobile, l'attaccante della Lazio trova il gol sul rigore e poi la doppietta personale che chiude la frazione sul punteggio di 9-0. Ulteriori cambi per il terzo e ultimo tempo con Gollini in porta, dentro anche Izzo, Acerbi, Cristante e Zaniolo. Si parte proprio con Zaniolo protagonista, assist di tacco per la rete di Grifo e poi marcatura personale per il centrocampista della Roma dopo un delizioso slalom in area di rigore. Anche Sensi si aggiunge alla lista dei marcatori con questo rasoterra nell'angolino. A seguire è il turno di El Shaarawy dopo una triangolazione con Quagliarella entrato in campo al posto di Immobile. Un minuto dopo è proprio l'attaccante della Sampdoria ad andare in gol. Nel finale arriva invece la doppietta di Emerson Palmieri, due tocchi sotto misura per l'esterno del Chelsea, fresco vincitore dell'Europa League. Il sigillo definitivo lo pone El Shaarawy, doppietta anche per il Faraone. Il test finisce 17-0, in chiusura abbracci, strette di mano e foto di gruppo per i ragazzi del Bologna insieme agli azzurri.